andiamo in Puglia, e assaggiamo questo vino che è un primitivo di Manduria. Primitivo di Manduria è un vino che fino a 10 anni fa, era sicuramente 15 anni fa, era un vino usato per tagliare i rossi del nord Europa. Poi, quando la California è cominciata a diventare famosa con il suo Zinfandel, un grande vino rosso, molto fruttato, molto ricco, molto concentrato, e quando si è scoperto che questo Zinfandel non era altro che il figlio del primitivo di Manduria pugliese, allora questo vino è diventato conosciuto. Questo è un vino prodotto dalla cantina Soloperto, che è una delle storiche cantine pugliesi, e questo primitivo che producono in una produzione abbastanza limitata, un vino che sa di liquirizia, di ciliegia, di marasca, ed è un vino che mi sorprende per la sua incredibile rapporto prezzo-qualità. Non vi dico il prezzo, ma se penso a quanto poco costa un vino così buono, mi viene voglia di berne sempre di più. C'è il calore, c'è la profondità, c'è il frutto di questa regione, di questa Puglia ancora da scoprire. Io lo dico sempre parlando da toscano, dove ormai tutto è stato scoperto. Se invece andiamo nel sud, tanto ancora c'è da scoprire. E bevendo questo primitivo di Soloperto, mi viene voglia di andare e partire per la Puglia.